Tornano i The Colors con un nuovo singolo e voi bentornati a Radio Puginion Air. Il nuovo brano che ci propongono i The Colors si intitola Italo Disco ed arriverà proprio il 5 maggio. Un altro dei singoli di questo fine settimana che potete ascoltare se volete subito dopo la mezzanotte nella playlist che trovate nella descrizione del nostro video su YouTube. Una playlist aggiornata con tutte le nuove uscite, aggiornata in tempo reale naturalmente. E quindi vi invito a salvarla, a tenerla con voi per essere sempre aggiornati su tutte le novità e ascoltare anche il nuovo singolo dei The Colors. Sembra essere questa canzone un omaggio al genere che negli anni Ottanta ha portato l'Italia ad essere un punto di riferimento per la musica elettronica. Italo Disco è venuta fuori in poche ore mentre si cercava un suono nuovo. Questo ha dichiarato Stash, un suono nuovo che risultasse l'upgrade del nostro percorso pop. Innovare nel pop è sempre una grande sfida. E mentre provavamo il Moog in studio è partito un arpeggiatore che ci ha subito stimolato il ricordo di quel suono tutto italiano che è da sempre per noi il suono eterno dell'elettronica. La semplicità di quel sinte, il levare, unita alla scrittura del testo e delle melodie figlie dei nostri giorni hanno dato vita ad Italo Disco. Bene, chi meglio di Stash, dei The Colors, ci poteva parlare di questo nuovo singolo che ascolteremo molto presto tra pochissime ore. Vi invito ad ascoltarlo nella nostra playlist. Iscrivetevi se non l'avete ancora fatto, ascoltate gli altri video e restate sintonizzati con Radio Puggini On Air.